Ogni anno 2 novembre c'è l'usanza, pi morticeddi d'annare cimitero. Ognuno aveva a fare sta creanza e ognuno aveva a avere sto pensiero. Ogni anno puntualmente, a sta giornata di sta cestissima nera ricorrenza, poi e c'è una bella annettata a celle marmori mezza Vicenza. Stanno mi succedì una strana cosa, dopo che aveva pensato a ste dovere. Se ci penso de notte senza posa, resto un toletto senza più dormire. Lo fatto è questo che vi stai contando. S'avvicinava l'ora da chiusura e io modo me ne stava annando, ittando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma ca corona, soprattutto sotto una croce fatta a lampadina, 3 mazzi rose con una roba all'otto, cannelle, cannelette e 6 lumina. Proprio incucchiata ad ombe sto signore, ce n'era una usicchia piccerita, da abbandonata, senza manco un ciuri, e per segnare solo una crucetta. E sotto la croce, per sbaglio, se leggia, c'era Aulo Peppino, o spazzino. Guardandola, che pena mi faceva sto morto senza manco un lumino. Ah, questa è la vita dentro mia, pensava, co appe tanto e co non appe niente. Sto povero signore sospettava che pure all'automunne era un pezzente. Mentre che aveva in ta testa sto pensiero, s'aveva fatto quasi mezzanotte e io restai inchiuso, prigioniero, morto de scanto, in faccia ai cannelotti, tutto un toncoppo che vidi lontano, d'ombre che venivano ponne mia. Pensai, ma sto fatto a mia mi pare strano, ma sogno sviglio, dormo, o è fantasia? Auso che fantasia, o marchesi siete, cilindro, caramella e pasciano, e l'auso stanco che ci va da rete, lordo feduso e con una scopa a mano. E chi de Don Peppino certamente, ma con la scopa ora che può fare? Io non ci stai capendo proprio niente. Sono morti e se ne vanno a passeare. Erano donne mia, mancava un palmo, quando Marchesi in botta si fermò per un Don Peppino e calmo dicendo giovanotto, ci parrà. Da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna, accanto a me, che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. È giusto quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non vi avessi fatto mai sto torto. Mia moglie fece sta gran fesseria, io che podia fare se era morto? Se fosse vivo vi faria contento, chi appassa cacicedda che quattrossa e ritto canta a sto momento menne trasisse dentro a nausa fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. E fammi a vedere piglia sta violenza, sai la verità, ma io stancato di sentire, e se perdo la pazienza mi scordo che sei morto e già passato. Ma cosa crede d'essere? Un Dio? Caincio vuoi capire? Siamo uguali. Morto sei tu e morto sogno io. Ognuno come è nato è tale e quale. L'unico porco, come ti permetti paragonarti a me che vi natali illustri, nobilissimi, perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma che Natale, Pasqua, Epifania, non ti già sentando cireveddo che sei malato ancora di fantasia. A morto sai chi è? Este, un levetto, un re, un magistrato, un grand'uomo, c'asendi stu cancello su un punto che perdero tutto, a vita e pure un uomo. Tu non t'hai fatto ancora a questo conto. Perciò scudemi, non fare un restivo, sopportimi vicino, chi stia sorta. Sti minchionati, i fa solo coi è vivo, noi siamo seri, siamo gente morta.